Secondo giro E' uscito, grazie Occhio ragazzi, spazio Spazio Raga, fate passare E' che cazzo, presi te Occhio, vinto Vai murgiabike, vai No, si fa E' di nuovo la mano al pesce, vai Vai Vito Gesù aiutami Oh cazzo Perché sono io devo fare queste cose La morte c'è con me L'esplosione Dalle gambe Te ha fiato E dei reni Ma grazie a Dio La mia catena Vai, vai La mia catena ringrazio L'olio Grazie amici Grazie Ciao, vi voglio bene a tutti A tutti Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti